Benvenuti e bentornati sul mio canale. Oggi vi voglio raccontare di come ho perso il controllo del mio Mavic Air e dell'esperienza che ho avuto. Chi non mi conoscesse, io sono Francesco Longo e pubblico ogni settimana video di vlog, recensioni e tutorial. Per chi non l'avesse già fatto, vi invito a iscrivervi a questo canale per non perdervi i prossimi video. Come da titolo, ho avuto una piccola disavventura con il mio drone, ovvero il Mavic Air. In particolar modo la mia esperienza riguarda quel che succede a far volare il drone dentro la nuvola, perché è proprio quello che ho fatto. Ma andiamo con ordine e comincio a raccontarmi come mi sono ritrovato in questa situazione. Siamo in viaggio per la Costa Azzurra in Francia, non mi ricordo il nome, Juan-les-Bains. Abbiamo fatto un mini viaggio durante il weekend e abbiamo fatto due tragitti differenti. All'andata siamo andati percorrendo il lungomare, quindi dalla Liguria, partendo da Torino, mentre al ritorno abbiamo fatto una strada diversa passando per le montagne. Per chi fosse interessato, ho fatto un vlog dedicato a questo viaggio. Vi lascio qui in alto il link alla playlist della serie di vlog. Infatti ho realizzato 4 vlog in ordine temporale: il viaggio, la partenza, i giri che abbiamo fatto lì in Costa Azzurra, siamo stati al mare a vedere alcuni centri commerciali, siamo passati anche dal Cap Tremina e dal Poligon Riviera. Ci passiamo perché hanno sempre dei negozi diversi e particolari che in Italia non ci sono o comunque arriveranno a breve. Viaggio di ritorno. Siamo saliti da Nizza per andare sempre più a nord fino a poi cominciare a salire nei diversi tornanti. Abbiamo incontrato un paesino che si chiamava Isola e poi più in alto salendo Isola 2000, che è probabilmente lo stesso paesino. Salendo siamo poi arrivati al Colle della Lombarda e da lì siamo poi passati in Italia, quindi quello era il punto più in alto a 2100 e qualcosa metri ed è il confine tra la Francia e l'Italia. Di lì poi a scendere si arriva all'incirca all'altezza di Cuneo e poi da là dovevamo proseguire verso Torino. Se sentite qualche rumore è questo mega hard disk che c'è qua, che non è molto silenzioso, fa diversi rumori, poi probabilmente con la scrivania vuota sotto fa da cassa armonica e riecheggia. Devo dire che grazie a questo hard disk adesso ritrovo facilmente i miei file ed è grazie a questo che sono riuscito in maniera molto veloce ad andare a ripescare i video e i file inerenti appunto al vlog di cui vi sto parlando. Tra l'altro di questo hard disk ho fatto una video recensione completa dove spiego pro e contro di avere un pozzo senza fondo come questo da 16 tera, come l'ho settato, come l'ho impostato, il RAID, se è JBOD o RAID, vantaggi e svantaggi nel caso in cui si necessiti di sicurezza e quindi duplicazione dei file oppure maggior spazio. Trovate anche di questo il link qua sopra se siete interessati e ve lo consiglio perché è davvero un ottimo prodotto e prima di avere una cosa del genere io avevo una quantità esorbitante di hard disk sfusi con file ordinati sì ma sparsi. Salendo in montagna abbiamo incontrato sempre più bei posti e ci siamo ogni tanto fermati per poter fare delle riprese con il drone. In alcuni punti ho avuto delle difficoltà ma dovute a interferenze elettromagnetiche e quindi il drone mi chiedeva spesso di ricalibrare la bussola per mettere a posto i sensori. Salendo invece ci sono stati meno problemi. Verso la fine, prima che cominciassimo la discesa nel versante italiano, abbiamo visto una nuvola. Questa nuvola praticamente era all'altezza strada. È stato difficile riuscire a capire la distanza perché man mano che ci avvicinavamo la nuvola sembrava sempre più distante. Abbiamo trovato poi un punto adatto e da lì ho fatto partire il drone. In questo momento io sto usando un settaggio differente per le riprese ed è per questo che continuo a guardare sopra e non in basso. La mia macchina fotografica, che è una Sony A6400, ha lo schermo dietro ribaltabile e quindi io posso vedermi quello che viene ripreso ed è per questo che ho una forte tentazione a guardare sopra quando in realtà dovrei guardare nell'obiettivo. Quando abbiamo incontrato questa nuvola, la prima cosa che ho pensato è mandarci il drone dentro e devo dire che è stata un'esperienza
che rifarei, però molto rischiosa e molto pericolosa, perché ho avuto un comportamento totalmente inaspettato da parte del mio drone e per un momento ho veramente rischiato. Il Mavic Air è un drone molto stabile, io ce l'ho da quasi un anno e devo dire che mi trovo molto ma molto bene. È un drone intermedio, non è un giocattolo, ma non è neanche uno dei droni professionali. Uno dei vantaggi che ha questo drone è la portabilità, perché proprio si chiude e si può portare ovunque. Il comparto fotografico permette di avere una registrazione di video 4K fino a 30 fps. Questo permette di fare dei video ad alta risoluzione e anche grazie ai video preimpostati da parte di DJI è possibile ricreare tantissimi effetti. Io ho usato in alcune scene la ripresa a mano libera, come questi video che state vedendo, e se siete interessati io ho fatto poi un video dell'estate dove ci sono anche i video registrati in montagna sopra le nuvole e vi lascio il link qua sopra. Avvicinandomi alla nuvola ho notato subito che il sensore dell'altezza nel display del cellulare, sia distanza e altezza, l'altezza ha cominciato a impazzire. Mentre prima avevo, ovviamente l'altezza parte dal punto di partenza del drone, non dal livello del mare. Già lì eravamo a 2100 metri e quindi partendo il drone segna 0. Avevo alzato il drone a non mi ricordo se è 70-80 metri, a un certo punto vedo dei valori completamente sballati, cioè 20 metri e fino ad arrivare a meno 20, meno 30, meno 70, e già questa cosa mi ha abbastanza spaventato. Io, a essere onesto, ogni volta che utilizzo il drone ho una paura e un'ansia allucinante. Questo perché, a parte che è un oggetto abbastanza costoso, ma poi sono molto affezionato ai miei oggetti, in genere li tratto benissimo. È vero che è pieno di sensori e controlli, il Mavic Air ha dei sensori nella parte frontale, posteriore e anche di sotto, e quindi questi permettono di evitare gli ostacoli. È anche dotato di GPS e un sacco di azioni preimpostate automatiche che, quando il drone perde segnale o presenta qualche problema, ritorna automaticamente al punto di decollo. Per quanto riguarda il Mavic Air, da poco ho pubblicato un video corso di una trentina di minuti dove vengono spiegati tutti i comandi possibili nel controller, le funzionalità del drone e anche tutte le impostazioni dell'applicazione. Vi lascio il link. Mentre stavo facendo diverse riprese dentro la nuvola, a un certo punto io ho notato che il drone ha sbandato un po'. Il gimbal va solamente verso l'alto e il basso tramite la rotellina del controller. È possibile impostarlo in due modi, FPV oppure follow. Io l'ho sempre impostato in follow perché per fare le riprese cinematiche e quindi molto stabili il gimbal deve seguire il movimento e attenuare i movimenti bruschi. In questo modo permette di avere delle riprese molto stabili. L'altra modalità invece FPV, il gimbal, quando il drone effettuerà delle manovre, seguirà il drone stesso e lo attenua meno della modalità follow, e questo fa sì che le riprese avranno quel leggero andamento verso sinistra o verso destra in base appunto al movimento del drone. Io ho visto nello schermo, quindi nello smartphone, la telecamera del drone cioè la ripresa del drone che ha sbandato verso un lato. Ero già spaventatissimo per le varie condizioni, cioè a più di 2100 metri, il sole che tramontava e due uccelli che ronzavano attorno al drone, e quindi già lì avevo pensato che fosse successo qualcosa. Siccome poi successivamente il drone è rimasto dove era, ho pensato che potesse essere qualche problema inerente, non so, a qualche interferenza o cose del genere. Dopodiché il problema al sensore dell'altezza, e infine il drone non ha più risposto ai miei comandi, quindi ho cercato di riportarlo alla posizione di partenza o comunque muoverlo da quella posizione, ma il drone non si è mosso completamente. Io in quel momento ero completamente terrorizzato e avevo paura seriamente di perdere il mio drone, ma fortunatamente non è stato così. La prima cosa che ho fatto, istintiva, è stata quella di attivare la modalità sport. Sul controller del Mavic Air, ma anche sulla maggior parte dei droni DJI, c'è un tasto che serve per attivare e disattivare la sport mode. In sostanza va a disattivare i sensori e a spingere i motori al massimo. Io all'inizio pensavo che le nuvole avessero in qualche modo catturato il drone e quindi lo tenessero invischiato all'interno, perché immaginavo, vista la turbolenza degli aerei nel passare le nuvole, che il drone, essendo molto più piccolo, avesse patito molto di più la consistenza delle nuvole. Diciamo che questa è stata una prima ipotesi abbastanza stupida, ma quello che ho pensato istintivamente, e quindi il fatto di mettere i motori al massimo poteva salvare il mio drone. Effettivamente io ho visto proprio schizzato fuori dalla nuvola, e quindi da lì poi, essendosi mosso, l'ho potuto ricontrollare e riportare
vicino a me, sotto il mio controllo. Poi ho elaborato un po' meglio quello che era successo e mi sono reso conto che l'altezza si è sballata perché il sensore che ha sotto il drone è visivo, e quindi, essendo entrato in contatto con la nuvola, ha interpretato il bianco come un oggetto, cioè la nebbia della nuvola, e quindi lui ha ricalcolato l'altezza da quel punto, e quindi poi da quel punto, essendo il drone magari sceso un po' e mosso da lì, ha calcolato un'altezza negativa. Il drone ha appunto questi sensori che evitano che lui si schianti contro qualche ostacolo di fronte a sé o da dietro, e per esempio quando io faccio delle prove per settarlo in casa, che gli spazi sono molto stretti, il drone non si muove proprio. Questo perché i sensori che lui ha gli impediscono di muoversi vedendo che ha degli ostacoli davanti a distanza 1 metro circa. La stessa cosa penso che sia capitata dentro la nuvola. I sensori davanti e dietro hanno recepito come se ci fossero degli oggetti o comunque degli ostacoli attorno al drone, e quindi il drone di lì non si muoveva. Quindi il fatto di aver tirato la modalità sport ha permesso al drone di disattivare questi sensori e quindi di potersi muovere liberamente. A un certo punto mi sono veramente preso non male, malissimo, perché intanto i sensori dell'altezza, appena hanno visto la nube, l'hanno considerata la Terra, quindi si sono resettati, non si vedeva niente dentro, e per scendere e avere delle riprese dentro la nube, il drone praticamente è arrivato a un'altezza di meno 70 metri. E vabbè, fin lì dici, boh, chi se ne frega, ero sicuro che era una valle, più o meno si vedeva attraverso, non c'erano ostacoli, niente, quindi tutto bene. A un certo punto però volevo tornare su per tornarmene col drone e non andava su. È stata un'esperienza che mi ha permesso di capire ancora di più come funziona il Mavic Air, perché appunto i sensori reagiscono in questo modo. Fortunatamente è andato tutto bene, il drone è qua, sono riuscito a riportarlo al punto di partenza, e qua appunto vedete i risultati delle mie riprese. Voi come avreste reagito in una situazione del genere? Avete avuto esperienze simili o analoghe? Scrivetelo qui sotto nei commenti. In questo modo potremo dare vita ad una discussione che penso possa essere utile a qualsiasi pilota di droni per sapere come reagire o comunque come prepararsi ed essere sempre pronto in situazioni impreviste. Per questo video è tutto. Se avete trovato questa esperienza e questo racconto interessante, vi invito a scriverlo nei commenti, lasciare un mi piace e, se non l'aveste già fatto, iscrivervi al canale per non perdervi i prossimi video. Nel caso siate appassionati di tecnologia o di oggetti elettronici, così come lo sono io, vi invito a unirvi nel mio canale Telegram, dove trovate un sacco di offerte, tutte quelle che scopro io ogni giorno e che riposto sul mio canale. Il mio canale è gestito in maniera totalmente automatizzata da un bot Telegram sviluppato direttamente da me. Qualora siate interessati a ottenere una funzionalità simile, vi invito a contattarmi in privato per avere maggiori informazioni. Per questo video è tutto, io vi saluto, ci vediamo al prossimo video.